Le tre di notte e queste due vanno in chiesa le tre di notte Le tre Le tre di notte e queste suono le campane Oh ho sentito delle voci L'imno L'imnos alle tre di notte Nella alle tre di notte Il trampolino alle tre di notte Il cinema alle tre di notte Le baracche delle grime alle tre di notte E la balenga alle tre di notte Come è fatta? Io ho mai suonato una campana Ma io non l'ho mai suonata Ma io ho mai suonata E' che ca si va a riusciare il papà Ma ora Mi ne ti preoccuparti E' che ca va a riusciare il fatto che avevi mai avuto Qu'è? La grande ecclesia questo questo l'astronomia l'astronomia l'astronomia